partiti. Un vantaggio Sciolina davanti a Malagenia, Etoile d'Argia, Naxos B, Giulima e Princesca, Dabra, Baratella, Terry to Perking. All'inizio della curva conduce Sciolina davanti a Cadabra, Malagenia, Etoile d'Argia, Baratella, alta quota, Terry to Perking, Giulima e Princesca, Tata Romana e Naxos Beach. Poco prima dell'ingresso nel tour in vantaggio Sciolina davanti a Cadabra, alta quota e Baratella. I cavalli entrano in dirittura con Sciolina in vantaggio lungo la corda davanti a Cadabra, Baratella, alta quota, Terry to Perking, Malagenia, Tata Romana e in leggero vantaggio Sciolina attaccata all'interno da Cadabra, passa Cadabra davanti a Sciolina, Baratella, alta quota, Terry to Perking, Giulima e Princesse, Etoile d'Argia per linea interna e Malagenia, è un vantaggio Cadabra attaccata all'esterno da Sciolina, seguono Giulima e Princesse, Naxos Beach e Etoile d'Argia, in vantaggio Sciolina davanti a Cadabra e Naxos Beach. Sciolina che si era dimostrata in grande forma a San Siro il 28 aprile scorso, ha ribadito di essere una bella, bel momento di forma, centrato nella prima Patrizio Gallo insieme a Giorgio Terowitz, 11.09 il vincente, 2.84 il piazzato, bene il duello tra Mirko De Muro e Giorgio Terowitz, Mirko che ha centellinato Cadabra, Terowitz che ci ha creduto fino in fondo e ha sollevato da terra la sua, che nasce da oratorio e l'ha portata alla vittoria, quindi 10 Sciolina al primo, Cadabra numero 6 al secondo, Naxos Beach numero 8 al terzo, ecco il suo palo. Bene, attenzione per questa